Adesso addirittura la macchina, neanche più 50 metri dopo, adesso alla macchina si prende il caffè Fa freddo, fa freddo, ho detto oggi Ma siccome ti sei lamentato che ci siamo dovuti fermare per il caffè Adesso non partiamo nemmeno Penso, tira eh Il caffè lì ha strontato il caffè Buongiorno Buongiorno Ma va ragazzi Ma sul bel dris che schia Il resto è dato bianco e azzurro Meno male che vi ho preso il caffè prima Io ho preso un giorno di ferie Ah ferie Sì sì, ferie Ferie neanche pagate La concesse la moglie E ieri ho fatto il bravo Ieri mi ha messo sotto Voleva andare giù per primo Ma la ritorno Questa è una mania di grandezza Io voglio sempre arrivare prima Va che andai Numero uno Eh, adesso ci vediamo Complimenti, bravo Eccoci qua ragazzi Eccoci qua Complimenti, bravesi Sì Complimenti Bravissimi, bravissimi Complimenti Certo che C'è c'è poca gente Che pensa A certi passeggiati Oh, metta Questa qua È una bella gita Ottima Ottima scelta la tua Ah, ho scelto io Sì sì Ottima scelta Bravo Che belli che siete Sembrate degli alpinisti veri Guarda Guarda che andano giù di qui Da essere uno spettacolo Vai, vai Lasciati andare Io ti faccio il filmino Così lo consegno a tua moglie Lo consegno a tua moglie Che c'è un bel ricordo di te Bravi Ma che bella discesa Di c'era Un po' goldone Ma cosa hai fatto? Si è caduto in un buco Eh? Eh, arrampicati Ho crepato Ho crepato Ho che di dietro là Cioè, hai visto che cosa c'era di dietro Dai, dagli una mano Ah, Alex Ho di dietro la mano Ehi, ho capito Eh, ma anche lì Se vai giù ancora lì Dai, dai Vieni fuori Dai Tirati su Bravo No, guarda Abbiamo fatto un grosso errore E dai Eh, dai Hoopla Hoopla La temperatura che è perfetta Poi qualcuno ha azzeccato la gita È vero o no? Io l'ho detto anche prima Guarda che sono decenni Non c'era bisogno di È bella, bella gita Siete contenti o che vi ho portato qui? No, grazie Giancarlo Contenti? Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Davvero, davvero Oggi ti dobbiamo Che meriti Ti sei già guadagnato il paradiso Eccoci qua È finita, eh ragazzi? Finita, tutto bene Perfetto Perfetto, eh C'era un sogno Sì, sì, sì Va bene Ehi Carlo Complimenti ancora Bravo Complimenti Complimenti per l'ottima scelta Parissimo Adesso io non scelgo più niente Se la settimana prossima Magari si va e si sbode Ma Cosa l'hai inventato adesso? Dove dobbiamo andare? Sì, scusate A Zeon A Zeon Ah, ma andiamo a Zeon Non va bene Non, non propongo più niente Sì, scusate Perfetto